Il mio nome è Michele Cogazzo, mi presento come un raro arazzo, non vengo da Roma, né da Cagliazzo, io vengo proprio a Copp... i quartieri. Il mio cognome un po' astratto, da ogni equivoco è sempre attratto, e da una vita io divento matto e non capisco com'è stufato. Tanti mestieri nella vita ho provato, ho cantato, pittato, ramazzato, or lavoro da anni all'autorimessa, fratelli Cogazzo Cafannin da... macchina. Non so perché, ma la mia fidanzata contessa, se sente Cogazzo, arrizzebilerà... cava. Il mio cognome, sicuro la turba, e cu' tanta parola sempre mi ammorba. Tu questo cognome lo devi levare, io sono di famiglia nobiliare, non posso dire alla mammina, io vedo Cogazzo stamattina.